Passano gli anni, ma i famosi tiri ignoranti di Gianluca Basile continuano a risultare decisivi. Il terzo successo consecutivo dell'UPE Orlandina, che ha concluso la settimana perfetta piegando anche la Tezenis Verona, è arrivato infatti grazie a una pazzesca tripla dell'ex giocatore di Milano e Cantù. Basile, subendo anche fallo, ha pescato il jolly che è valso il sorpasso a 5 decimi dalla fine. Inutile l'ultimo tentativo disperato degli ospiti, usciti sconfitti da un palavantozzi in festa.